Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Prosegue la protesta dei lavoratori socialmente utili e di pubblica utilità. A Lamezia i sindacati hanno incontrato la ministra Lezzi. È finito in manette l'uomo che ha aggredito nel parcheggio dell'ospedale di Crotone la dottoressa, ritenuta dallo stesso responsabile della morte della madre avvenuta nel 2017. Sono accusate di associazione mafiosa le 90 persone arrestate stamattina tra Calabria, Germania, Belgio e Olanda. Sopralluogo del ministro Barbara Lezzi a Polia nei paesi dell'area dell'Angitola, duramente colpiti dal maltempo, l'impegno del governo nel Vibonese. L'ex presidente del Consiglio a Cosenza per presentare il suo libro La sfida impopulista, l'occasione per affrontare i temi politici che riguardano il nuovo corso del PD. Il giudice del lavoro del Tribunale di Palmi ha disposto il reintegro di 30 lavoratori dei 371 licenziati nel 2017. Ben ritrovati dalla redazione del TG10. L'avvertenza dei lavoratori socialmente utili e di pubblica utilità in primo piano, perché oggi è stata davvero una brutta giornata, una giornata dalla tensione molto alta, lunghissima. Cominciamo dalla serata dove il corteo ha raggiunto l'aeroporto di Lamezia Terme per poi smobilitare poco dopo. Continua però lo stato di agitazione. La prossima settimana ci sarà il blocco dei servizi particolari proprio nel nostro servizio. La tensione resta alta in aeroporto quando i lavoratori socialmente utili e di pubblica utilità in serata raggiungono lo scalo di Lamezia Terme, vogliono attendere il ministro Lezzi e parlare ancora una volta con lei. Donne e uomini stremati dall'attesa della stabilizzazione la chiedono da anni, stanchi dalla protesta vibrata che da ieri va avanti nella città della Piana. A riportare alla ragione un post sulla pagina istituzionale del ministro che rassicura sul rispetto degli impegni assunti in mattinata con i sindacati. E a questo punto che si decide di smobilitare si torna a casa, ma resta lo stato di agitazione. La protesta continuerà nei singoli comuni e per la prossima settimana si annuncia il blocco dei servizi. L'ANCI e gli stessi municipi al fianco dei lavoratori in attesa che il governo ratifichi il provvedimento atteso, quello di un lavoro finalmente dignitoso e non a scadenza. E dicevamo di questa giornata davvero difficile per i manifestanti e anche per le forze dell'ordine. Ci sono stati nel primo pomeriggio momenti concitati alla stazione di Lamezia Terme dove i manifestanti da ieri protestavano. Sono un'avvertenza che coinvolge la nostra regione, lo ribadiamo, 4.500 persone. Nella mattinata i sindacati invece avevano incontrato la ministra Barbara Lezzi e ha avuto delle rassicurazioni. Vediamo. Momenti di tensione a Lamezia quando i manifestanti hanno tentato di oltrepassare il cordone di poliziotti schierati per evitare l'occupazione dei binari come avvenuto ieri. Attendono comunicazioni ufficiali i lavoratori ex LSU e LPU calabresi che da ieri hanno bloccato la circolazione ferroviaria occupando i binari nella stazione di Lamezia Terme. Una delegazione guidata dalla Triplice ha incontrato in aeroporto il ministro per il Sud Barbara Lezzi ed ecco cosa è venuto fuori. Il ministro si è impegnato a garantire la continuità lavorativa dei lavoratori ex LSU e LPU della Calabria già nella legge di bilancio che dovrà essere approvata entro il 31/12
di quest'anno, quindi a breve. Dopodiché nel decreto concretezza dice di incasellare la situazione di questi lavoratori il governo per la definitiva stabilizzazione. Noi abbiamo ribadito all'esponente di governo l'importanza della partita che si sta giocando oggi, perché riguarda lavoratori, lavoratrici, famiglie e i servizi della nostra regione che non possono essere bloccati. Non recediamo assolutamente un passo indietro rispetto a quella che è la posizione che abbiamo avanzato in questi anni e in queste giornate, ma nel momento in cui dovesse arrivare per tramite di Palazzo Chigi alla prefettura di Catanzaro l'impegno per iscritto del governo su tutti questi due aspetti, abbiamo detto che siamo disponibili a smobilitare e a verificare, diciamo, quanto fatto. Un incontro avvenuto grazie alla mediazione del prefetto e del questore di Catanzaro. Le parole della ministra hanno dato ampie rassicurazioni, ma serve comunque un atto ufficiale. Perché in questo momento ci serve anche avere certezza, e quindi in questo momento stiamo aspettando che il prefetto di Catanzaro, con il quale abbiamo parlato poco fa, riceva dal governo un atto ufficiale dove le cose che sono state dette prima anche in presenza dei lavoratori vengano messe per iscritto. I lavoratori restano a presidiare la stazione, da ieri si alternano, 20 anni di attese vane sono lunghi e non saranno delle ore a fermare un processo di stabilizzazione promesso e mai ottenuto. E lo stato di agitazione permane, perché è necessario valutare già nei prossimi giorni anche qui come si lavora, in che direzione si lavora, per consentire proprio ai comuni di inserire definitivamente, diciamo, in organico queste forze lavoro, che è la cosa che a noi sta molto a cuore, perché è chiaro che stiamo parlando di 4.500 lavoratori e quindi vogliamo che questi lavoratori vengano messi anche nelle condizioni di poter garantire qualità di servizio. Il governatore, vista la situazione, ha deciso di posticipare l'appuntamento per illustrare le linee programmatiche del bilancio di previsione. Ho preferito essere qui perché appunto i lavoratori sentano le istituzioni locali, la regione la sentano vicina, perché noi siamo dalla parte dei lavoratori e dei sindaci che, ripeto, non stanno facendo una battaglia demagogica, ma stanno facendo una battaglia sacrosanta per difendere il lavoro e per difendere i servizi e per difendere la nostra terra. E dicevamo della visita del Ministro per il Sud, Barbara Lezzi, oggi sopralluogo nel Vibonese, esattamente a Polia e nell'area dell'Angitola, duramente colpiti dal maltempo. Vediamo. La prima parte della missione in Calabria del Ministro per il Sud Barbara Lezzi è stata dedicata a Polia, piccolo centro dell'entroterra premontano del Vibonese flagellato dal maltempo dell'ultimo periodo, soprattutto quello drammatico del 4 ottobre scorso. Il Ministro, accolto dal sindaco Domenico Moroso e dal prefetto Giuseppe Gualtieri, ha ascoltato quanto anche gli altri sindaci dell'area dell'Angitola le hanno descritto, quindi ha voluto visitare, sia pur velocemente di persona, alcune delle situazioni precarie provocate dalle tante frane. Cercheremo sicuramente una soluzione per intervenire sulle urgenze e poi per quanto riguarda il resto degli investimenti, come ho già detto, stiamo collaborando con le regioni, con il Ministero dell'Ambiente, con il Fondo Sviluppo e Coesione che presiedo, per mettere a sistema le risorse che sono state implementate nella legge di bilancio ma che già ci sono, per finalmente mettere a regime un bel po' di investimenti sulla manutenzione del territorio e la messa in sicurezza. Ho piena disponibilità da parte soprattutto della Regione Calabria, quindi io mi sento di dire che potremo fare un ottimo lavoro. L'Italia è l'Italia dei comuni, dei piccoli centri, bisogna rivalorizzarli. Bisogna rivalorizzarli perché poi sono quelli che custodiscono il territorio, si dice spesso che sono un presidio, ma veramente lo custodiscono e lo tutelano, perché se si spopolassero del tutto sarebbero poi dei territori completamente abbandonati in degrado. Non ce lo possiamo permettere perché sono bellissimi, tra l'altro. La Regione chiede al Ministro una maggiore attenzione per le problematiche della Calabria. Io insisterei sulla sburocratizzazione degli interventi, perché per qualsiasi intervento c'è bisogno di un sacco di autorizzazioni. I comuni sono messi in ginocchio, che in genere i comuni sono che gestiscono le opere e sono in affanno perché non hanno personale, non hanno strutture per reggere questi impatti. Noi come Regione stiamo cercando, sia su questo campo sia sul campo della depurazione specialmente, di attivare dei supporti alle amministrazioni comunali.
Ci spostiamo a Crotone, migliorano le condizioni della dottoressa aggredita ieri nel parcheggio dell'ospedale. L'aggressore, un cinquantenne disoccupato, è stato arrestato dalla polizia. Ricordiamo che a bloccare l'uomo è stato un venditore ambulante, un marocchino che oggi è tornato in ospedale e ha riabbracciato la dottoressa. Lui dice: non sono un eroe. Sentiamo. Ecco la polizia mentre blocca l'uomo che ha aggredito con un cacciavite un medico dell'ospedale di Crotone. Luigi Amoruso, un cinquantenne disoccupato, accusava la dottoressa di essere responsabile della morte della madre avvenuta nel 2017 nel reparto di medicina generale dove la donna presta servizio. L'aggressore ha atteso il medico nel parcheggio del nosocomio, quindi l'ha colpita al collo con un cacciavite. «Hai fatto morire mia madre», avrebbe urlato. Quando stava per sferrare il secondo offendente è intervenuto un venditore ambulante, Mustafa, che è riuscito a bloccare il cinquantenne e a salvare così la vita al medico. Un pomeriggio di terrore al San Giovanni di Dio. Sul posto sono intervenute le volanti della polizia che hanno fermato l'aggressore. L'uomo è stato arrestato con l'accusa di tentato omicidio. La vittima, Maria Carmela Calindro, 56 anni, è stata soccorsa dai sanitari del 118 ed è ricoverata in ospedale in codice rosso. Non sarebbe tuttavia in pericolo di vita. Sotto shock i colleghi della dottoressa. Se non ci fosse stato il venditore ambulante Mustafa, la collega oggi avrebbe problemi molto ma molto più seri e molto ma molto più gravi. Grazie a questo ragazzo, che definirei un eroe, si è evitato il peggio. Io stamattina sono stato a trovare la collega per fortuna sta bene, dal punto di vista ovviamente medico, dal punto di vista sanitario, non altrettanto lo si può dire dal punto di vista psicologico. Un episodio che ripropone con forza il problema della sicurezza all'interno del nosocomio, e non è la prima volta infatti che un camice bianco subisce un'aggressione. Nella notte tra il 3 e il 4 agosto scorso infatti un medico anestesista venne picchiato selvaggiamente con calci, pugni dai congiunti di un ragazzo di Rosarno ricoverato nel reparto di rianimazione. Adesso l'ennesimo atto ai danni di un medico. Si è verificato al di fuori del perimetro dell'ospedale, quindi questo anche da un punto di vista di filtri, da un punto di vista di sicurezza diventa drammatico e difficile da gestire, perché diciamo che dagli ultimi eventi che si sono verificati quest'estate la direzione strategica ha potenziato la vigilanza ai varchi dell'ospedale, ma quando si verifica al di fuori diventa difficile e drammatico poterlo gestire. Io la dottoressa l'ho abbracciata, ero contento veramente che era fuori pericolo, sono contentissimo veramente, mi hanno sceso le lacrime come l'ho vista, perché l'ho abbracciata, la persona brava. Io all'inizio non sapevo che era la dottoressa, io per una donna qualunque, ho detto una donna che grida aiutate, ma aiutate. Quando mi sono avvicinato di più c'era il cacciavite che stava ammazzando, a forza, come non ho capito come ho zompato addosso a portarli. Sì, distinto, e poi ho provato con la mia forza a buttarlo, e poi quando ha buttato lui mi guardava, aveva capito che io già lo bloccavo qualche cosa, è scappato. Quando è accaduto l'ho fermato io così, proprio con la mia forza, e c'era un signore pure, un dottore, è stato bravissimo pure veramente, anche lui mi ha dato una mano. Associazione mafiosa e narcotraffico, queste le accuse nei confronti di 90 persone arrestate tra la Calabria e la Germania, il Belgio e l'Olanda, nel mirino le cosche della Locride. Vediamo. Il blitz è scattato questa notte nella Locride e contemporaneamente in Germania, in Belgio, in Olanda e in alcuni paesi d'oltreoceano. Un'operazione che ha portato a 90 arresti per associazione mafiosa e narcotraffico tra Europa e Sud America. La cocaina, acquistata dalle famiglie mafiose di San Luca e di Natile di Careri, partiva dalla Costa Rica e dalla Colombia, droga che ha invaso l'Europa e i cui proventi sono stati reinvestiti dalle cosche in attività commerciali all'estero. E quanto hanno scoperto gli inquirenti nel corso delle lunghe e articolate indagini coordinate dalla Direzione Nazionale Antimafia e dalla DDA di Reggio Calabria guidata dal procuratore Giovanni Bombardieri. Per la prima volta l'indagine è stata sviluppata da un vero e proprio team europeo di inquirenti e investigatori di paesi diversi con un obiettivo comune:
colpire l''ndrangheta e le reti di supporto che ha in tutta Europa. Anni di intenso lavoro svolto nell'ambito di una squadra investigativa comune costituita presso Eurojust tra magistratura e forze di polizia d'Italia, Paesi Bassi e Germania. Nel mirino gli storici casati di 'ndrangheta della Locride, i Pellebottari di San Luca, i Ietto di Natile di Careri e gli Ursini di Gioiosa Ionica. In Calabria più di 30 presunti esponenti alle cosche del Regino sono finiti in manette, incluso il reggente del Clan Pelle, erede del potere dello storico patriarca Antonio Gambazza. Secondo quanto emerso dalle indagini, registri dell'affare sarebbero stati proprio i Pelle che, con il supporto degli altri casati storici della Locride, avrebbero strutturato la rete che ha permesso di inondare l'Europa di tonnellate di cocaina. Le indagini hanno consentito ai magistrati di scoprire che l''ndrangheta si serviva tra l'altro di un'organizzazione turca che aveva un ruolo ben preciso, quello cioè di realizzare bani segreti in camion e auto per consentire il trasporto della droga. Le accuse per le 90 persone finite nella rete degli inquirenti sono di associazione mafiosa, traffico internazionale di droga, intestazione fittizia di beni. Il giudice del lavoro di Palmi ha disposto il reintegro di 30 lavoratori dei 371 licenziati nel 2017 al Porto di Gioia. Vediamo. Una sentenza favorevole a 30 lavoratori del Porto di Gioia Tauro, quella emessa dal giudice del lavoro del Tribunale di Palmi, che li ha reintegrati restituendo loro il proprio posto, insieme ad altri 340, erano stati licenziati nel luglio 2017. Si tratta delle prime sentenze su una mole di circa 280 ricorsi presentati, molte altre sono attese nei prossimi giorni. MCT adesso dovrà reintegrare i lavoratori in servizio, ma ciò, con ogni probabilità, causerà il licenziamento di altrettanti portuali attualmente in servizio. Ciò in base a una precisa disposizione già applicata dalla stessa MCT in passato in casi analoghi. Ipotesi questa che potrebbe provocare una serie di proteste che potrebbero portare anche a un blocco delle attività portuali. La vicenda viene seguita attentamente dall'autorità portuale. Le altre notizie di cronaca nelle nostre brevi. Durante l'udienza generale nell'aula Paolo VI, stamane Papa Francesco ha stretto in un abbraccio Angelo Fria nel ricordo della moglie Stefania e dei suoi due bambini, Cristian e Nicolò, di 7 e 2 anni, travolti dall'alluvione dalla furia del torrente Cantagalli tra Maida e San Pietro Lametino lo scorso 4 ottobre. Distrutto dal dolore, l'uomo ha chiesto di incontrare il Papa per trovare il coraggio di continuare a vivere nella fede e nell'amore verso Dio e verso il prossimo. Un allevatore ha subito il furto di 39 caprini e il sindaco ha indetto una colletta pubblica con l'offerta libera per aiutare l'uomo ad acquistare nuovi capi. È successo a Capistrano, piccolo comune del Vibonese. Sono davvero dispiaciuto, ha sostenuto il sindaco Marco Martino, per quanto è accaduto al nostro concittadino. Conosciamo bene l'uomo e sappiamo con quanto amore abbia costantemente allevato i suoi animali. Ogni giorno, infatti, nonostante le intemperie climatiche, si recava per dar loro viveri e ristoro. Il comune di San Roberto nel Regino ha deciso di intitolare il campo sportivo nel parco comunale a Gaetano Scirea. La decisione rappresenta un gesto fortemente simbolico dopo che durante l'ultima giornata di campionato a Firenze sono apparse scritte con la vernice spray a qualche centinaio di metri dallo stadio Franchi contro lo storico capitano della Juventus, baluardo della nazionale italiana Gaetano Scirea e le vittime dell'Aisel. 48 negozi, 39 nella provincia di Taranto e 9 in Campania, Calabria, Lazio e Lombardia, che commercializzano la cosiddetta cannabis light, sono stati perquisiti dai militari della Guardia di Finanza. A disporre le perquisizioni e gli eventuali sequestri è stata la Procura di Taranto. I finanzieri hanno verificato se fossero stati messi in vendita prodotti derivanti dalla canapa con una percentuale di THC superiore allo 0,5%. A Malvito adesso siamo in provincia di Cosenza perché c'è la crisi al comune che va verso lo scioglimento. Infatti 6 consiglieri degli 11 in carica si sono dimessi, decretando così la fine dell'amministrazione guidata dal sindaco Pietro Amaruzzo. A Malvito si sarebbe votato nella prossima primavera quale scadenza naturale. La prefettura di Cosenza, già informata delle dimissioni dei 6 consiglieri, nelle prossime ore nominerà un commissario straordinario
che traghetterà l'ente fino alle prossime amministrative. A Cosenza, perché l'ex premier Paolo Gentiloni ha presentato il suo libro La sfida impopulista al ridotto del Rennano tra tanti curiosi e cittadini appassionati di politica, ma non sono mancati gli esponenti di partito. Vediamo. Eccolo Gentiloni a Cosenza dal suo amico Mimmo Bevacqua, l'occasione per il mordi e fuggi calabrese e il lancio del suo libro, primo e ultimo ci tiene a precisare, La sfida impopulista, un lungo racconto che vive fra ufficialità e backstage della sua ricca esperienza, ministro degli esteri prima, presidente del Consiglio poi. Nel volume i viaggi, gli incontri con i potenti della terra, ma anche gli errori come la legge elettorale. Una sequenza di fatti, argomenti e analisi, con gli occhi e il cuore rivolti nel PD di ieri e nel partito che verrà. Se ci mettiamo a inseguire i populisti a colpi di promesse illusorie o di insulti reciproci tra i politici, credo che non andiamo lontano. Nessuna ambizione personale, solo il contributo in termini di idee e di progetto, crede in Zingaretti ed è convinto della necessità di recuperare il rapporto con i territori, perché solo così ci sarà lo spazio per affermare una nuova stagione della politica. Questi che sono i tre principali candidati alla segreteria del PD sono tutti e tre miei carissimi amici, 2 sono stati ministri nel mio governo. Figurarsi se io mi schiero contro di loro. Penso che Zingaretti abbia forse a suo vantaggio un tasso di novità maggiore, in fondo sulla scena nazionale si affaccia per la prima volta e questo può essere un suo vantaggio. Restiamo a Cosenza, parliamo di iniziative quale la tradizionale festa ebraica delle luci, conosciuta anche con proprio il nome di festa del Chanukah, che è stata celebrata anche quest'anno a Cosenza. La celebrazione ebraica della festa delle luci, la Chanukah, fa ormai parte delle tradizioni cittadine. Luogo dell'evento quest'anno le fontane di Via Rabbia, dove si è tenuta la suggestiva cerimonia di accensione del grande candelabro a 9 bracci. Le fontane di Via Rabbia sono anche il luogo simbolo illuminato di arancione fino al 10 dicembre, in adesione alla campagna mondiale Orange the World del Soroptimist International contro la violenza di genere. La festa di Chanukah, che nella sua radice etimologica non significa solo inaugurazione di qualcosa di nuovo, di mantenimento della purità, ma soprattutto educazione, chinuch, le istituzioni scolastiche soprattutto che sempre sono presenti nella città e nella regione per educare le nuove generazioni a mantenere non solo a galla come l'olio, bensì ad elevare la propria mente verso l'alto. Guardo verso l'alto, da dove verrà il mio aiuto. La festa delle luci rinnova lo spirito di amicizia e di integrazione tra la cultura ebraica e la città di Cosenza. Noi siamo grati alla comunità ebraica, che è la madre di tutte le religioni monoteistiche, per la presenza costante e di qualità che ha in questa città. Riteniamo di essere mediatori fra le varie etnie e fra le varie culture nell'interesse laico della convivenza e della pace. L'accensione della luce sono il simbolo della bellezza, di una bellezza che non può essere non condivisa da chiunque, sia esso cristiano, musulmano, ebreo, ateo. Da questo punto di vista il Comune continuerà a promuovere incontri di tolleranza e farà in modo che i simboli di pace e di condivisione possano essere trasmessi alle nuove generazioni, affinché ci sia una comunità educante che possa essere sempre al centro del percorso culturale. Torna Cose Belle Festival, patrocinato dal Comune di Cosenza. I dettagli sono stati resi noti nel corso di una conferenza stampa. Vediamo.
Torna a Cosenza Cose Belle Festival, l'evento dedicato alla creatività e al design che dall'11 al 16 dicembre animerà il complesso monumentale di San Domenico. L'evento è promosso dall'associazione Interazioni Creative con il patrocinio dell'amministrazione comunale. La manifestazione è un vero e proprio invito a sperimentare e valorizzare la propria creatività attraverso tavoli creativi, workshop, talk, laboratori per bambini, mostre e perfino un market dove scovare creazioni uniche realizzate da bravissimi artigiani. Il calendario delle buone feste si arricchisce di un'altra manifestazione importante giunta alla seconda edizione, Cose Belle Festival, nel suggestivo chiostro di San Domenico, una 6 giorni dedicata alla creatività, ai laboratori per bambini, agli artisti, agli artigiani, ma soprattutto agli illustratori che verranno anche da diverse nazioni fuori dall'Italia, e questo per noi è molto importante, sia per far conoscere Cosenza e la città, ma soprattutto questo mondo anche di grande attrazione relativo proprio alla creatività e alla comunicazione, che qui sul territorio è molto interessante. Creo e sono felice e tu è il claim del festival, un festival quindi incentrato sulla creatività per cercare di regalare momenti di felicità a chi vorrà quindi visitare il festival e le varie attività in programma. Il programma è presente sul nostro sito, un portale molto completo, cosebellefestival.it, a cui addirittura è possibile prenotarsi sui posti limitati e alle attività creative dedicate ai grandi e ai piccini. Abbiamo infatti tavoli creativi per gli adulti, sono 9 tavoli creativi molto particolari, dall'interaction design all'intarsio del legno fino alla ceramica, creare gioielli in origami, tutto quello che quindi ha a che fare con il design di progetto. E poi abbiamo Cose Belle for Kids, la sezione dedicata ai bambini che vorranno sperimentare quello che è un approccio ai nostri 3 ispiratori, che sono Rodari, lo scrittore, Munari, il designer, e Maria Montessori, l'educatrice. E chiudiamo con le previsioni del tempo. L'anticiclone saldamente posizionato tra penisola iberica e Mediterraneo occidentale tende ad invadere anche l'Italia, garantendo 2 giorni di tempo piuttosto stabile anche se inizialmente abbastanza ventilato, specie sui versanti ionici. Il flusso perturbato atlantico per il momento rimane confinato a latitudini europee più settentrionali. Ma passiamo alle previsioni in dettaglio sulla Calabria. Domani cielo generalmente poco nuvoloso per nubi di passaggio a carattere stratiforme, temperatura stazionaria. Passiamo ora ai mari e ai venti. Domani ventilazione debole di direzioni variabili sul Tirreno con mare poco mosso, quasi calmo il settore più settentrionale. Lo Ionio vedrà ventilazione debole dai quadranti orientali con mare generalmente poco mosso. Quasi calmo l'Alto Ionio Cosentino. Prima di salutarci vi ricordo il nostro sito web www.meteoincalabria.it e la nostra pagina Facebook Meteo in Calabria. Ed è davvero tutto, ci fermiamo qui, grazie per essere stati con noi, grazie a regia Michele Cava e messo in onda Giuseppe Costanzo, noi vi auguriamo un buon proseguimento. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app.